Pigri e pavidi s'adagiano sulla buona sorte, in attesa di un nulla che verrà. Bernardo De Muro, il custode della follia. Monologo con violoncello e voci fuori campo. Azioni perverse scuotono il cielo, inganni, lussurie, tradimenti, ambiguità, gioco, follia. Che il prologo s'avanzi a dir dell'Olimpo. E Zeus, sotto forma di toro bianco, rapì la principessa Europa. E Teseo abbandonò Arianna, e Dioniso violò Aura, e Apollo fu servo di Admeto, per amore. E il simulacro di Elena si ritrovò insieme a quello di Achille nell'isola di Leuché. Ed Erigone si impiccò, e Coronis, incinta di Apollo, lo tradì con un mortale. E le Danaidi tagliarono la testa ai loro sposi, e Achille uccise Pentesilea, e con lei si congiunse. E Demetra vagò alla ricerca della figlia rapita, e Core, sua figlia, guardò Ade e si vide riflessa negli occhi di lui, e Giasone morì, colpito da una trave della nave di Argo, e Fedra smaniò invano per Ippolito. E Atena accolse nella sua egida il fanciullo Erittonio, dalla coda di serpente, e Crono inghiottì un sasso, convinto di divorare il suo giovane Zeus. E i cercopi risero delle natiche di Eracle, e Licurgo impazzito si recise un piede, convinto di recidere un tralcio di vite, e Zeus decise di sterminare gli eroi. Infine Oreste, che lottò con la divina follia. Chi entra nella follia scopre la vita. Perdute note si innalzano in rosso fiamma. Sibila il vento nel cuore d'un lui senza età, nel veder, sentir e viver tanti malanni, che l'Olimpo fa calare sull'indifeso mondo, stordito ed esausto da pergamene, libri, studi dei pensieri arcani, di teoremi si ciba per dar animo alle coscienze, da cui solea divenir mentore, maestro, educator di sani, innocenti e accuditi discepoli. E fu allor che prese a suonar lire e cetre e flauti, mentre musica accorse a rinvigorir la sua sfiancata voce di sapienza antica, che semisordi orecchi e malaccorti occhi s'apprestaron alla subitanea sua condanna. Cuore e talento di lui che un mondo truce
rese reo e folle, ma desto, onesto e prode. Oh follia, strumento di punizione divina, vieni a colmare i vuoti dell'Olimpo. Sol bemolle, do diesis, corona ad libitum. In maggiore o in minore, dove sei, mia musa? Si intagliano pause e il destino incombe ora in vibrato, ora in sordina, ora in mormorii. Chi giunge tosto? Oh, sei tu, mio cielo, voce di Dio, e dunque che l'uomo taccia. Parole dolenti scuotono l'aria e un triste canto avanza e si confonde e si dissolve tra le ombre. Non s'acquieta il turbine all'apparir del sole, seduzione in intervallo di settima, tranelli e tripudio d'albe in pausa di re. Silenzi. Ma se sillabo silenzi non sarà più silenzio. E cos'è il silenzio se non è silenzio? E forse la trama di ragno o il susseguirsi del farraginoso tempo? E sera e dolenti nubi si incupiscono. Sodono lamenti d'uppa tra raggi di Sirio e natura ascolta su note di re. Lungo sibilardi maestrale, incessante, distraente, rovinoso, eterno per il poeta. Essere o non essere, essere o non essere. Toni diversi in unico trauma. Arresto cardiaco anticipa la follia. Il dubbio di Amleto è il dubbio del mondo. E come cime di montagna la marea si innalza a increspar le onde con l'acuto stridio d'uccelli. Retropensiero agita il suo sonno. Solo chi dubita sa, chi non dubita smarrisce estro, senno, ragione. E se è così, musica, maestro! Do mi sol, do mi sol, do mi sol. Lembo di cielo s'avanza a mietere doni. Mesti balbetti di clown si perdono nell'aria. Litanie s'adagiano su lucenti e meste onde. Eroi di carta esultano, esaltano, esalano in fiotti di sangue. Il re è malato, come non vederlo? Povero principe, innocente, ignaro. Adagio molto, stacco di retina, preludio, giga, sarabanda, canone, traverso, disarmonie e stridii della paura. Armonia di stelle s'adunano in culla senz'anima. Illusoria attesa in condizione arbitrio, incondizionato arbitrio. Nascerà un astro che ripulisce la coscienza. Oh residui del tempo, oh luoghi di memorie disunite e dure. Oh rovinoso talento delle notti. Addio Pantheon, addio mio muse celesti.
ero acclamato educatore retore, spingevo parole oltre i cieli azzurri. Ora l'antico ha perso l'acme che tanto lustro mi diede, e ora devo custodir la mia follia, che tanto mi segnò senza essere né folle né maschera. Ero il nudo manto che sovrastava i cumuli di minacciose nubi e incombenti piogge. Civette dormono su tetti sbilenchi, sogno di lupi incantati o distratti licantropi, nel poetante plenilunio bianco celeste, tramestio di saltellanti bagliori nell'arena dei tori, ansi m'ha rubato il petto dell'amante. Rosso fiamma in alcova dorata, dove tutto ansima e ricuce. Battiti e battiti. E l'eco moltiplica l'eco, scompare Pegaso, addio! Addio! Ora tra i mortali vi sono gli ultimi nati, gli ultimi rimasti. Chi canta nell'eremo acceso di follia? In cono d'ombra fuggì l'ego, o forse si disperse? Dove sei? Dove sei, dubbiosa coscienza? Quale malia m'ha rubato l'ottava nota? Fughe di cielo in monologo triste. Il resto è silenzio, in rovesci d'acqua. Dialogo bifronte, in specchio di tradito Giano. Che l'uomo vada oltre la bradiposa sonnolenza che lo assale. Condannati alle tenebre, raduniamo le nostre follie, non per cancellarle, ma per irradiarle in nuova sonorità. Il demoniaco vetusto billa, serpeggia, illude. Tutto scorre funesto su nastro magnetico e encefalogramma piatto in sordina. Ultimo nastro di Krupp aspettando chi? L'altro Godot, quello che rovescia sabbia e clessidra. La faccia è in farina, in misto di lacrime, e il pubblico, disperante e stordito, applaude. Oh, maschera di clown, tu sorridi agli occhi indifferenti dei tanti, mentre gli stolti nelle file di fondo cianciano. Che l'uomo guardi all'uomo nell'intimo, prima che sorga il nuovo giorno. Chi rimane? Spettrali resti in aridi giardini. Oh, povera Semiramide, resti tra rime di vento e sirene di torba. Tu. Eco del mondo impazzito e in frantumi. Ma il Tao s'avanza, sicuro, solenne, a migliaia di lì ci sovrastano, e increduli la notte muore sui rantoli di Don Chisciotte. Oh cielo dolente, riprendi coscienza di chi ne è privo, riunisci le stelle, riannoda il canto e canta perché giorno rinasca dal sol baciato. Oh incontaminata valle, fai risuonar l'eco delle sue gesta, e che amore e bellezza esultino. Alla pari s'uniscono, ma è fatale
che dove c'è questa c'è martirio. Mi chiedi, o mondo, di chi sia figlia la follia? È figlia di sé, si nutre di sé come fa il ragno, quello di lassù che tesse la sua vischiosa tela e poi ritrae. E se ogni lascita è miracolo, perché allora gli storpi, i ciechi, gli ignudi? Quale episteme che fruga nei cupi antri di filosofia e scienza genera il folle che si veste di follia? Nasce inzuppato d'acqua o zoppa di mente. La vivo e la sento come parte intima della ragione di logica, che si vigili sulle ombre, sugli angoli muti, sulle dimore della nascosta follia, o numi. Amleto ha un solo dubbio, cocente, che si vesta anche di questo, così il suo delirio andrà e meritata santità. Mi spezzi il cuore in due, lancia la fedifera madre. Allora getta via la parte peggiore, o madre, e governa quella che a te parrebbe onesta. C'è una causa, scoperta o vile o nascosta, per ogni delirio o per ogni nascita. La follia conosce la vita e vi si adatta. Il minus habent può solo viverla di passaggio. La brezza accarezza chi ingenuo nasce e che il mestrale disperda l'ingannatore e il disonesto. Chi si può affidare al solo destino? Può la sola volontà generarlo a misura della vita? Basterà un fulmine per scoprirsi re del proprio orto giardino. Scappò al folle e solo lui poté comprendere. Il re maggiore se ci si esalta, il re minore quando si indugia. La musica aiuta a distinguere. Solo la follia vera trova la pietra filosofale, incantatrice dell'eterno. O è solo umana illusione? Andate a chiederlo ai poeti. Che fai tu, luna in cielo? Che fai tu, silenziosa luna, in così immenso vuoto? Non ti senti un pulviscolo? Un poco mi somigli, sai? Anch'io vago nei giorni e nelle notti d'autunno a stemperare affanni, illudendomi di esistere. Il narrator si lasciò prendere dai fumi del desio, lasciando agli avari le sole briciole, e che il vento se le porti via, ma non quelle della povertà. È dunque vero che il plenilunio salverà le anime, quando la morte è dentro anche quelle prive di gioiosa luce. Qual dono t'ha concesso il cielo? Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Ci invita il poeta a non disperderci, a mutare di segno, se questo non è degno o bastevole d'essere onorato. Può un solo moto denudarci, portarci alla rovina, anticipando la morte? Quali stelle segnano la via maestra per non dover smarrire il meritato dono? Pur nella follia sapremo misurare ogni indeciso passo, e l'eco del folle suggerì decoroso passo.
Se la maestra via non arreca danno e non rapisce un sorriso agli innocenti, si bei di un crepuscolo incantato, aiuti un vecchio a risalir la china, doni tiepide parole allo sventurato, si commuova alla mitezza del saggio. Come può essere additata, offesa, derisa? Osserva, nella follia ci sono colori del cielo. Lei che scorre le dita sull'arena del mare e disegna l'alba appena nata. Col mite sguardo, leggeri cenni a intendere che nulla le necessita se non vivere la pace sua e farne dono alle irrequiete anime. La musa del custode s'aprì ai cieli e disegnò lire e arpe liuti e flauti. Oh, beatitudine, che fai dagli innocenti a portar grazia e talento? Chiedete ad un matto della verità, ma se vorrete volgere gli occhi altrove, un poco di pazzia vi balcerà dinanzi. Recatevi in cima alla montagna e dopo aver pesato la fatica con Sisifo, all'istante la verità vi sarà rivelata. Oh Ginestra d'Oriente, che i tuoi fioriti rami contemplano ora la terra, ora l'uomo, ora il cielo. Fa sì che io mi incanti del vero e non del verosimile e ne accarezzi il seno dentro le profumate e dotte ali di Gamayun. Chi è quel Gamayun dalle ampie ali che sfiora il cielo col suo respiro? Al calmo sublime suo transitar tra i cieli. Un flusso muove l'universo dalle origini e il Tao contempla di sé la pienezza, l'incessante divenire dell'essere, sempre mutando e rimanendo tal quale. Così la follia, che fermando il passo lascia libera la mente e ricco il cuore, nell'acqua d'una fresca sorgente scivolo a piedi nudi, saltellando su piccole foglie. Mi carezzano le caviglie dandomi vigore ed energia che sale fino al petto e libero s'accende il canto di lode al dispensator e un generoso Dio dell'acqua. Un improvviso strepito copre il canto. Sono gli dei dell'acque e ognuno vuole l'inno per lodar la follia loro. Non ansima più per le ferite della lotta, mentre voce di cielo allontana i lupi randagi. Avrò sognato Icaro. L'amico se ne va, lasciando dolore, patimenti, sconfitte. Ho sognato che la vita offende la morte, ma la morte assoluta lascia che la vita arrivi alla sua foce. Entro i cieli, indisturbato, volerà. Lui attraverserà la luce, conoscerà il silenzio dell'eternità e lieve sarà il salto verso i cieli ultimi. Se non hai della follia, i fiori del tuo giardino s'apriranno a metà e l'altra metà ne piangerà. L'eco dell'infinito gli farà compagnia, ma sentirà il vuoto dell'immenso. Nessun dorato riverbero, solo l'acuto sibilare del vento. Oh
scivoli d'acqua di fresca sorgente, è tornata l'alba a ritemprare gli animi e le promesse. Piccola folle s'unisce all'incantator di bolle d'acqua che su e giù sospinge in colorate simmetrie. Suoni di cielo risuonano in festosa baldanza dalla corda grave a quella di là. Volti di bimbi s'aprono allo stupore e ridendo chiedono: Io, adesso io, a me, grida una seconda. E io voglio soffiar tanto forte da far scoppiare il cielo. Il mago, avvolto di follia leggera, fa volare le luminose sfere, esempiono di luminoso ardore. Ma un'improvvisa pioggia stempera il giubilo dei bimbi e le bolle nel cielo svaniscono. Gioco e innocenza han reso più leggera la follia e le innocenze volano e insieme vola la frenesia di bimbi. In bella compagnia una luminosa stella cometa appare, dono per quei bimbi festosi ancora ignari della vita. Oh vita, che ti specchi in te stessa, hai rotto lo specchio che ti scrutava mentre mettevi maschera o malia e pensavi a quel minuto ragno che tesse i suoi fili d'acciaio nel più profondo e cupo dei silenzi. Mai sarà amico dei ragni da che ne ignori filogenetica, filosofia e calma. Ma il paziente e astuto ragno attende che un giorno di più lucida follia tu finisca nella sua morbida e accogliente rete e resterai impigliato finché la ragione ti porti in dono una nuova, splendente, rivelatrice follia. 2, 3, 1000 follie sono meno leggere della follia. Un vecchio è seduto su un trespolo di legno, a lato del palco. Ha nelle mani un grande orologio a cucù. Tocca le lancette a piacimento, a tratti e con frenesia. Poi rimane immobile guardandole. Riprende a muovere le lancette velocemente. Si sentono suoni e rintocchi di campana amplificati. Chino abbraccia l'orologio e si addormenta. Ragni si nasce, uomini si muore. Così hai visto scritto in pergamena. Era il tempo che ammoniva. Lascia al vento la follia di troppo e trattieni l'anima tua, che darai in dote ai bimbi tutti della terra. Questo il monito alto e solenne, e di lontano il mondo che si frantuma. Chimere perdute e diniego di re, scacciato all'alba il suo giullare, da che alle sue scomode domande non ottenne risposta. Giudica un uomo dalle sue domande, piuttosto che dalle sue risposte. Rotola la terra, e ancora rotola e rotola e rotola, lasciando in balia gli innominati turbini e anime errabonde in cerca di destino. Musica nell'aria si espande in armonia di piani sonori, sì che una luce tenue si improvvisa.
Oriente ed Occidente si prendono per mano in festoso girotoddo, sordina dell'uno, vigore dell'altro, sotto saltellante pioggia. Tao e tu e Tao, a cantar follia. Va messo dentro quel matto. Tuonò il pubblico ministero con tutta la sua foga e la rotolante voce che pareva lo scresciar d'un diluvio. Dopo un calice di rosso riprese a tuonare. Estraneo alla vita e a se stesso, confonde il giorno con la notte, parla con le stelle e tutto annota in pergamene bruciate e suona e canta all'ora che precede l'alba, facendo tacere persino il gallo regale. Va messo dentro quel matto. Dice che il suo far mattutino è buon auspicio per gli adolescenti e a quelli educa a cantare e pure a toccare l'arpa e l'antica cetra. Saltellando come bimbo punge con aghi le foglie reticenti e carezza i rami non toccati dal sole. Così quel matto si reca alla sacra fonte, oh sacrilegio, per dissetare la sua petulante voce. Di lontano sode un grido di diniego. Una voce calda, rassicurante. Signori della corte. Lei ha qualcosa da confessare, lo faccia subito. Calda e rassicurante, non petulante. Petulante è chi ne parla. Chi è costui che interrompe la legge, che si cacci all'istante? Petulante è la voce del matto che si porta dietro schiere di alunni. Lui il rovina animi, li disorienta, li distrae, parla di magia, di sogni, di eventi che verranno, di gioie da custodire in fondo al cuore. Si può essere più stolti di così? Tutte parole al vento, signori della corte. Ignora normalità e coerenza, imbevuto com'è di sregolatezza e se ne vanta, ironizzando. Sì, va messo dentro quel matto. Vostro onore, segnala amabilmente il custode della follia, vestito di saggezza. mi si spieghi cos'è la normalità e cos'è la coerenza. Vi parlerei così della follia. Chi entra nella follia scopre la vita. Questo non lo sa il pubblico ministero. È un poco il mio motto, vostro onore. Sono figlio dell'evento che mi ha generato. Questo lo ignora chi da ignorante mi dileggia. E quanto al vento richiamato dal rispettabile pubblico ministero, ebbene sì, c'è un vento che raccoglie la gioia dei fanciulli e un altro vento che disperde certe parole qui udite, vostro onore. Così pronunciò il custode della follia nel suo calmo dire. Ma normalità e coerenza non vollero sentir ragioni, e dunque che quel matto si rinchiuda in cella fu l'amara sentenza, e quei che si credea matto per le sue bizzarrie, originalità e libertà di pensiero vi rimase più l'une senza moti di collera. Non aveva bisogno di chiedersi che i misteri si svelino, perché sa che la follia ne fa parte. Presenze alate si assommano e si dileguano ai ritmi naturali della vita. Nella nuda cella, colui che si credea matto colse la via del silenzio, chiamando a sé le stelle lontane, le foglie vibranti, il lume delle lucciole e l'innocenza della chiocciola. Non si sentì più solo e anzi udì cantare Castore e Polluce, con gli astri e le comete che giravano intorno al brillio delle luci. Il firmamento se ne compiacque e il giorno fece presto ad apparire con i suoni celesti, e tale fu la follia del nostro eroe
che non avrebbe avuto timore di scoperchiare il vaso di Pandora, giacché conosce enigmi e misteri del mondo. E alla prima alba gli fece visita Gamayun e lo accolse nelle sue esorbitanti ali, e in quel preciso istante il custode della follia si sentì ringiovanire nuotando nella mente. Un attimo dopo, Gamayun fu visto in Oriente a colloquio con Livio Idalmo Tani, il maestro di labirinti e poeta, del tutto cieco, ma con gli occhi della conoscenza. E lui, il custode dato per matto, mise la mano nel vaso e rubò Speranza, ultima dea rimasta lì, non rinchiusa ma pronta a stagliarsi in volo, perché tutti i mali della terra s'acquietino con l'eterna benedizione del divino fuoco. Un messaggero celeste dalle grandi piume bianche si mosse allora prima dell'alba e pose la spada dell'innocenza sul capo del custode della follia, dicendo: il supremo cielo premia chi ha vissuto la vita nell'innocenza e senza mai aver calpestato un filo d'erba. Non furono in pochi vederlo piangere, il custode buono della follia, e chinare il capo in segno di provata umiltà. Innocenti furono i suoi moti, tanto che la sua vita si aprì al più fatato dei sogni, ispirato da quel generoso vento che proteggeva il capanno di bambù dove colui che si credea folle custodiva la gesta dei grandi. Tanto si commosse Cello che per lui compose il mite canone in minore do.